Oh, fa qualche cosa qui che non riesco a vedere neanche le macie! Paglia di un mondo valordo! Paglia valtrata come son stracca! Paglia di un mondo valordo! E sto teatro da malora! Sto buccio di notte che non viene mai il giorno! Puuu! Zani! Ma dove sono queste mastica patate? Quando è ora di pescare questi spariscono che non si sente più neanche la pusa! Sei freddo! Beh! Zagnale! Te faccio il noccio nero come la fame che tengo questa pasta! Te! Canavese de Amona! Te! Fagnagna di una zagna! Se son messi in testa di far la gran compagnia degli attoroni loro! Sì! Da un gran quattro risveglio dei zombie! E son lì! Che si truccano! Che si lavano! Ne! Che si favoreggiano! Se vestono! E mi! Uff! E pulisce! E lucida! E frega sto buccio nero! Che l'ultima volta che gli ha lavato era l'unità d'Italia! Ah ma adesso basta eh! Sani del Menga! La prossima volta che mangiate veciate il cagotto! Ciao! Ciao! Oh! Si è quasi punito! E la fregatina del qua! E la fregatina del là! Oh! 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 Oh ma che c'è già il pubblico! De! Ma sei bemati? Guardali lì! Guardali che fanno le foto! E guardano! Mi sono lì che mi spacco la schiena! E tutti lì a guardarmi il culo! Eeeh! Ho so che sei bello eh! Ma... Ma avete fatto prendere... Nos cioppone! No! E il core! Tutto spesato! Roto! Schupa! Core! Dei core! Niente! Massaggio cardiaco! Uno! Due! Uno! Due! Uno! Due! Uno! Due! Libera! Niente! Emergenza! Un medico! Dov'è la pastega pistoli di prima? Un cerusico! No! Ma guarda lì! Tutti lì imbambolati se stanno! E se ridacchiano! Se stanno strabaccati sue sedie! E mi ci ha maiuto! Col mio cuore roto! Spesato! Morto! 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 Ma... Se... se... Migo... Il core è morto! Allora... Al camisolo! Ho esalato l'anima dal culo! O vasti! Cuando mi aseto... Oh o.. Oh ooo! Oh ooo! Oh oh! desiderio, un giro in gondola verso il paradiso. Zani, venite a celebrare il funerale della povera Susaria, morta per l'onore del tangram, de sua maestra Costanza e de quei maste gavrodo dei zani. Morta, anche prima che iniziassi lo spettacolo. Morta, s'ansaglianca l'applauso. Allora buona serata al pubblico. Godetevi lo spettacolo e buonanotte, la mia, se interna. Tutto il resto, se silenzio. Beh, silenzio, mettiamola un po' di musica per sto funerale. Sani, venite per l'ultimo esempio della Susagna, la maniera del lavoro, della fatica, dell'arte e della fame. Sì, venite per l'ultimo esempio della Susanne, per la trem很 piccola. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Silenzio, questa musica. L'era buona. Buona? Idea. Fame. Ti gridiamo. Libri e te che usano i plumaggi. Mi mangiò quelle pepe che sono vele e grosse sucrose. E mi mangiò le cose che sono volenti. E mi mangiò le cose che sono volenti. E mi mangiò il culo che le hanno spesiato. Io penso che i capelli sono buoni come gli spaghetti. E mi mangiò gli originoci che con un occhio di lui. Portugal sono come il sole e me le scaldano il cuore. Io me ne mangiò le mie braccine che sono tutte scanchiose. E mi mangiò.... Tutta! Buio! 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 Buio!